Non bisogna riscaldare, sta la crozza. Madonna che posto! Ti vedete? Che bello qua! Guarda che è la cascata! Che posto! Ma chissà quanta ce ne stanno e non sappiamo niente. Ma guarda qua che posto! Ma guarda qua, mamma mia che bello qua! Guarda quella casa con dove la città è! Eh, sta bene! Che posto! Ciao! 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 Ciao!